Proprio dietro l'angolo nella nostra città, oggi Bing il suo compleanno festeggerà! Eccone un altro, Flop! Grazie, Bing! Il mio pacchetto sta diventando sempre più grande! Serve molta carta per avvolgere il tuo pacchetto di passa il pacco! Alla mia festa strapperemo tutta quella carta un'altra volta! Già! Quando comincia la mia festa, Flop? Presto, Bing! Ah, ma è già per strada! Per prima cosa giocheremo a passa il pacco, poi giocheremo con il mio Qua Qua Oque! E poi mangeremo a tutti la mia torta! Sì! Flop! Sono arrivati! Sì, eccomi! Tanti auguri! Grazie a tutti! Buon compiaggio, Bing! Oh, grazie! Il colinetto festeggiato! Qui, Amma! Prima giocheremo a passa il pacco, e poi al Qua Qua Oque! Capisco! E poi, mangeremo la mia torta di compleanno! Oh! Oh, che cos'è, Bing? Questo è il mio apparecchio Qua Qua Oque! L'ho ricevuto per il mio compleanno! Come funziona, Bing? Se lo accendi, fa il Qua Qua Oque! Cos'è il Qua Qua Oque? Qua Qua Oque! Vi faccio vedere! Aspettate, mi serve un po' di spazio! Facciamo il Qua Qua Oque! Forte! Guardate la paperella! Qua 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 Oque! Vola, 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 vola Oque! Piede, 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 piede Oque! Facciamo il Qua Qua Oque! Qua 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 Oque! Guarda, Sula! Che bella! Questa è la mia torta! Sembra davvero squisita, Bing! Oh, sopra c'è il Kiwi! Sì! Le carote e l'uva! Guarda, c'è anche un lampone per te, Sula! Dove? Ehm, è qui! Eh? Ma dove? È qui! Oh, no! Oh, Bing! Presto! Rimettiamola a posto! Ok! Uniamola! Oh, no! Non credo che stia funzionando, Bing! Oh, no! È tutta un pasticcio! Tutti questi urlini sono per la torta! Oh, no! Oh, guarda! È una torta davvero insolita! Sì! Che cos'è successo, Bing? Noi volevamo solo che Sula vedesse il suo lampone, Flop! Ma la torta è scivolata giù! E purtroppo si è tutta rotta! Stanno venendo tutti qui per la mia festa con torta! Ma non si può mangiare una torta rotta! No, non si può, Bing! Chi dice che non si può mangiare una torta rotta? Secondo te come deve essere una torta? Beh, squisiliziosa! Ecco! Squisita e deliziosa! Ora, l'avete assaggiata? No! Penso che l'assaggerò se non vi dispiace! Oh, è squisita, Bing! Che ne dici? È davvero squisiliziosa! Guarda, Sula! Ho appena trovato il tuo lampone! Oh, grazie, Bing! Tieni! Adesso è una torta pasticcio! Torta pasticcio per tutti quanti! Oh, sì! Metto la torta nei piatti! E voi andate a lavarvi quelle maglie appiccicose! Sta venendo via! È appiccicoso! Eccoli! Sono arrivati! Svelta, Sula! Sono arrivati tutti! Presto! Tieni! Questa è la mia carota! Ok! Banana per il piccolo Charlie! Ciao, Coco! Ciao, Flopo! Ciao, Flopo! Perfetto! Ciao a tutti! Ciao, Marco! Ciao, Coco! Ho fatto la torta pasticcio! Oh, torta pasticcio! Grandioso! Ha un aspetto delizioso! Chi vuole la torta pasticcio? Io! Io! Torta pasticcio per tutti! Certo! Torta pasticcio per tutti! Mmm! La torta pasticcio! È una cosa da Bing! Ed è piaciuta tanto a tutti quanti! Oh! Delle lettere! Tieni! Questa è per te, Bing! Per me? Da parte di Sula! Apriamola e lo scopriremo! Sì! È un biglietto di Sula! È proprio di Sula! E dice Ah, Bing! Con affetto, Sula! È bellissimo! Posso farne uno per lei? Certo! Così glielo darai quando vi vedrete per giocare! Ok! Allora, di che cosa abbiamo bisogno? Della carta! Rosa! Sula adora è rosa! E poi servono dei pastelli! Oh! E delle decorazioni! E non dimenticare la colla per incollarcele sopra! Pastelli! Che cosa stai disegnando? Ehm... Io! Ehm... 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 E questa è Sula! Ehm... E una bacchetta magica per Sula! Sula adora le fate! Ecco! Mmm! Una bacchetta magica da fata! A Sula piacerà molto! E che altro? Ehm... I bastoncini! Sula adora i bastoncini! Li mette sempre sui suoi disegni! È una bella idea! Ecco la colla! Ora i bastoncini! Tio, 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 tio! Tio, tio, tio! Tio, tio, tio! Ecco! A Sula piacerà molto! Un biglietto per Sula è una cosa da Bing! E io lo adoro! Puoi suonare tu il campanello? Sì, ok! Ciao, Bing! È il mio compleanno! E tu sei il primo ad arrivare! Guarda che cos'ho! Per te ne ho un arancione! Ecco! Ciao, Bing! Ciao, Flop! Ciao, Amma! Abbiamo una torta di carote, una torta di compleanno e molti giochi con cui divertirci! Flop! Eccone uno anche per te! Oh, grazie! Buon compleanno, Sula! Hanno portato qualcosa per te, festeggiata! Oh, è per me! Il mio regalo! Bing ha scelto una cosa speciale per te, Sula! Tieni, buon compleanno, Sula! Una bacchetta rotante! Grazie, Bing! È anche luminosa! Oh, Sula! Bing ti ha fatto proprio un bel regalo! Oh, la adoro! Anch'io adoro quella bacchetta! Anch'io la voglio! Sì! Ti capisco bene, Bing! Guarda, mi amma! Guarda che fa Sula! Il tuo regalo l'ha resa davvero felice! Non lo vedi? Sì! Questo è il regalo più bello che abbia mai ricevuto! Grazie, Bing! Oh, molto bene, piccolo Bing! Tu sei proprio un vero amico! Wow! Fa anche la musica! Flop, non sapevo che facesse la musica! Oh, adoro la musica! Falla tu, Bing! Sììì! Adoro la mia bacchetta magica! L'ho scelta io, Sula, per il tuo compleanno! Grazie, Bing! Grazie! Grazie! Venite a dare un'occhiata a tutti questi regali! Possiamo aprirli adesso, Flop! Ti prego, Flop! Regali! Chi di noi consegnerà tutti questi regali? Io! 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 Credo che la cosa giusta sia fare dei turni! Io so a chi sono destinati tutti questi regali! Oh, va bene! Quello è il regalo di Flop! Oh! Sì! E invece questo è per Sula! Grazie, Bing! Beh, ti servirà il cappello regalo, Bing! Imparaggio, Bing! Il cappello regalo! Oh! Questo è per me! Aspetta! Dobbiamo prima assicurarci che ognuno dei presenti abbia un regalo, Bing! Oh! Va bene! Questo è per te, Sula! Grazie, Bing! È un'arancia? Sì! Sì! L'ho dipinta tutta io! Oh! L'adoro, Bing! Bing! Oh, Bing! Bing, è davvero deliziosa! Ora io! Pando! Pando! Oh! È il regalo per Flop, Pando! Oh! Auguri di Buon Natale, Flop! L'ho fatto io per te! Grazie! Delizioso! Ti piace? Oh, Bing! Questo sei tu, Flop! E... Abiti! Oh, sì! Auguri di Buon Natale, Flop! Grazie, Bing! Ora, tocca a te, Nicky! Ah, cappello! Vieni, ora devi consegnare un regalo a qualcuno, Nicky! Nicky, regalo! Oh, Nicky! Di dentro c'è il mio regalo! Posso aprirlo adesso? Posso, Flop? Per favore! Oh, sì! Sì! Nicky, regalo! Dai! Abbinghi il suo regalo di Natale! Abbinghi, regalo! È uno skateboard! No, no! Ti sbagli, Pando! Oh, sì! Oh, sì! Sì! Oh, bè! È uno spettino! Ragazzi, ti offrivi! Che bello, Flop! Che bello! Nicky, spettino! Forza, andiamo! Spettino! Oh, guarda, Bing! Quello è un superfuoco a pioggia! Dove? Dove? Lassù! Guarda! Sopra gli alberi! Non riesco a vederlo! Non riesco a vederlo! Usciamo in giardino, Flop! Non aprire la porta, Bing! Farei entrare tutto il rumore! Io voglio vedere i fuochi! No, Bing! È troppo pauroso! Io non ho paura! Ma non indassi il paro orecchie! No! Sì! No! Sì! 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 D'accordo, birichini rumorosi! Ora il paro orecchie serve a me! Andiamo fuori! Preferisco restare dentro al sicuro! La trovo un'ottima idea, Sula! Io resterò con te! Va bene, andiamo! Oh! Ush! Sì! Oh! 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 Beh, quello ha fatto un bel botto! Stai bene, Bing? Oh! Sì! Guarda che bello! Oh! Charlie adora il mio tesoro fatto di mango! Sì! Salviamo il tesoro di mango! Charlie! Boo! Boo, Charlie! Sì, Charlie! Gli è piaciuto, Flop! Gli è piaciuto davvero tanto! Bene, briconcelli rumorosi! Chi è pronto per la nostra festa delle zucche? Sì! Vai, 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 vai! Sì! Festa delle zucche! Zucche! Zucche di polizia! Oh, bingo, moltissimo! Ciao, Charlie! Ciao, Sula! Ciao! Ciao, Gilly! Ci siete tutti! Che meravigliosa parata di zucche! Ciao, Chi! Ciao, Chi! Ciao, Chi! Ciao, Chi! Ciao! Grazie a tutti.